suggerito da eterea il velo di annica l'elezione del presidente di trilussa un giorno tutti quanti gli animali sottomessi al lavoro decisero d'eleggere un presidente che gli guardasse gli interessi loro c'era la società degli maiali la società del toro per circolo del basto e della soma la lega indipendente fra i somari residenti a roma e poi la fratellanza degli gatti soriani degli cani degli cavalli senza vetturini la lega fra le vacche bovi e affini tutti piorno parte all'adunanza un somarello che per l'ambizione de fasse legge sarà messo addosso la pelle d'un leone disse bestie lettore io so commosso la civiltà la libertà il progresso ecco er vero programma che c'ho io che è li stesso del popolo per cui voterete compatti er nome mio de fatti venne eletto proprio lui er somaro contento fece un raio ah e allora solo er popolo bestione s'accorse dello sbaio d'aver pigliato un ciuccio pun leone mi farò lo imbroione buvattaro ho pigliato possesso disse allora arsomaro e nulla pianto ne manco se morite d'accidente peggio per voi che me ci avete messo silenzio e rispettate er presidente